Stai terno, stai terno, buono Buonasera, buonasera Stai buono, stai buono Stai cercando di prendermi il microfono delle cuffie buono, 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 va bene vai giù, giù, avanti, madonna mia che palle, va bene, ciao ricca, buonasera caro, vediamo un po', questo lo stoppiamo, andiamo subito su Valeim, no, ma non ti ho fatto staccare abbastanza, non stavi giocando, gatto, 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 Buonasera, buonasera Buonasera Oh, grande Aller, buonasera Grazie per il raid caro, per l'host scusa Questo qua è una palla d'albero, vuole morire Ho finito le frecce di fuoco Va bene, va bene, va bene, l'importante è che sei venuto Mi sa che schioppa prima il mio arco Lui, aia Aia Più che ho parlato a destra, ne manca Stai fermo? Stai fermo? Cazzo, si è rotto l'arco Allora Facciamo Cioè, ce la faccio, una rapida cappettina Il riparo Il gatto arriva adesso e la fine Sì, sì Una volta che l'hai capito è facile E Ok 59 frecce Dovremmo farcela Ninchia il fungo, la vita Eccolo Recupera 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 Magna pure di questo Va bene Aia, ma visto Che fa, si è incazzato di già Oh, sono incastrato Madò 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 S'era incastrato sulla pietra Basta che continua a prendermi, porco Corri Occhia agli alberi che cascano da dietro Aia Aia Che pezzo di merda È un pezzo di merda Adesso però muori Ci sei, bastardo Ancora che tira fuori sta fava Non ce la faccio, non ce la faccio Sì Figa Doppie coperture Di morto parbalbero E tu T'ho preso Così sì Oh Oh Yes Dio Dio Non è possibile Ok Vediamo che potere dà adesso Dunque È un banale Del berù Presumo sia questo Inserisci oggetto Esatto ... Che fa sto bootcutting? Non ci credo, mi fa tagliare più in fretta Mi fa vedere Ah, ma non l'ho attivato Me lo considero già attivato? Allora, è lunedì 17 Sarebbe un orario proprio ideale per andare a dormire Se non avessimo sonno Però devo andare raga, mi spiace Quindi vi saluto E ci vediamo domani sera Va bene? Bella Notte a tutti raga Grazie a tutti Grazie a tutti